Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video Oggi siamo qui con l'opening del secondo box di Alba della Maestosità In collaborazione con Magic Corner stavolta Oh la miseria È incredibile Che figata Allora abbiamo già parlato del set Ci sono ovviamente carte carine da sbustare Come lo Stardust Tipo mondo magichiale Maestro magichiale Che coltello di merda Dai mappena Ecco ecco No l'ho aperto l'ho aperto Tranquillo Allora Quanto è quotato che non sbusto niente? No per me sbusti La gufo subito Per me trovi tutto Eccetto che mondo magichiale Ma è fa magichiale Quanto posso dire? Allora Se no che altre carte belle c'è nel set? Non me le ricordo più C'è la fusione Ah ok Ci sono gli insettoidi Quelli si ribecca a critutti Se paga è tutto suo Ah Beh Allora Primo parco Ah ovviamente Magic Corner Per tutti i prodotti non scontati Cappello 10 Avete il 10% di sconto sui prodotti Ma pure io? Si Ma lo fa subito Ovviamente questo è già scontato sul loro sito quindi lo pagate a prezzo pieno Mi spiace Vabbè la roba d'espia Vuoi? Best deck C'hai fame? C'è una vinti di sto robbo Vai Vai Oh dai gusto Mi mancava Contento? No a me no Io non lo monto Guarda Questo io penso che Adesso che sono uscito i supporti Vi do loro sui cronomalia Sì ok va bene Ci stai? Ci sto Allora Due rospi con una fava Siete a noi è Due piccioni con una fava Perché hanno fatto i rospi? Eh perché forse in inglese si dice No forse in giappone si dice In un altro Sintesi timero E mossa finale go Import Allora Quanto è quotato il box fallato? Escono tre cicli Ecco la cosa per crito Contento? Una uscita Bene Cuccio di fango drago Bellissimo Ma questa è la fusione? Riprende la fusione? Sì Ok Bene Ma questo non è Pander Patrol? Sì Tipo è una carta che Esatto È l'attrazione del parco dei Plander Non già creduto abbastanza alla carta Ed è rimasta per I Com'è che si chiama? I prodigiosi Allora Vabbè Insetto di merda Oh Oh Sushi Tanto i sushi si mettono Si mettono sempre da parte Il panda E tesoro pendulo Bella Gli ogni un panda Non ha il deck Il tuo extra deck Fa tipo Electromite Un po' di roba in meno Sushi Questa è la giara più fallimentare di sempre Carpa Assordimento Allora Poi Questa è una delle prime rondini cash Cioè Gli uccelli Smazzo forte Gusto Pronomalia Despia Despia Oh la secret Dei Gizmec Ah dei Gizmec Carinissima Eh Forte pure Ah sembrava Missprint Invece no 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 È sopra e sotto Vabbè Bella Quanto sta? Boh poco 3 euro Bello Guarda Questo è margine di negoziazione So io quando voglio fare gli scambi Questo sei te quando Te denunciano Per cose poco poco lecite Questa la sligo dai Quando corro un po' il tipo della finanza Quello ha il margine di negoziazione Allora porta destino Disparparazzi Vabbè Sushi Basta con i sushi Mi serve i magichi Quanto è bello Tindangolo Si vede qua Sì sì Forza Cronomalia Mossa Eh no è sfocata Ah perché è sfocata Sì sì Perché è giubbata Allora Assorbimento maestoso Ostrega Master Rega stella Oh Questo pensa Eccolo Eccolo E' il mio Mamma mia Adesso ti puoi tirare pure una sega Eccolo Eccolo E' il mio Vabbè Merda Merda Vento in coda di gusto Mamma mia E' errate Da gusto Si Molto gusto Mette le cartacce sopra La ciclera Vabbè Gusto Assorbimento Sciapolvere di stelle Mago E Sembra un drago armato Invece è Albion Il drago ammantato E' triste Mettiamo qua tutto quello che non si usa Mettimelo lì Mettimelo lì Vabbè Questa la serva a Cree Sì sì Sti comuni Penso che l'abbiamo già visto 72 volte Maesta Il mondo magico E' uscita la ultra No Allora Despia Sarà Cree No Ok Niente Spirito nuovo Questo è Live Twin Che se ne serve Poi Sushi Cronomalia Vola Revesto scatenato Poi Rondine lenta Oh questo lo vuoi? No Ce ne ho mille Ah ok Gusto Vabbè Sushi Ecco La ultra E' quella che vuoi di te Non è vero Dai Dai E questa siamo alla seconda Dai Mi devi trovare i magi chiave La carpa Mossa E' magi chiave sblocca se vuoi Ok Questa la posso accettare Comunque allora Hanno fatto il deck sushi E la carpa rossa Per fare il sushi Però non è Per l'archetipo Allora Distruttore Cosmico Mago delle acque Vabbè Il panda Diplo umano E Scarabello Quella serve a me Sì Questa qui serve a me Oh bene E poi Niente Bene Non vedo ancora la prismatica Quindi secondo me Ormai non c'è più Non vedo il mondo magi chiave Problema Eccola Eccola l'ho vista La prismatica E qui Sì vabbè Ecco il sushi Best deck Mamma mia sushi va veramente Il cucciolo Il sushi Vabbè mettemolo qui Legame marchiato E la cronoma di gano Comunque E due box che apro E non ho visto ancora Un supporto start Foil E l'espansione Delicata Meglio così Meglio così Palta E' tutto buono Tranne la roba Sì sì Oh Scusate Ah è un'altra unica Ah la despia Questa sta Onesto bello 10 euro Magi chiave 2 lo vuoi? Sì Beh Dammi la palta Ok Che pensa il tuo amico che c'hai Ti libero dalla palta Ma tranquillo La palta si paga La palta si paga Alla carta spirito Vabbè la sushi Questa è 20 Eccola Questa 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 è la carta forte Tocca Eh tocca slip alla Tocca Tocca Questa è la prima Che sono Mi sento fortunata Mancano altre due ultra E ovviamente la prismatica Per forza Ci sono quattro ultra? Sì Ah io ero rimasto a due Ma dai Allora ti puoi ancora credere C'è ancora Io ero rimasto a due Che ce n'erano Invece ce ne quattro Non so perché Vai fa vedere Ecco Cazzo C'è niente Eh grazie Anche mostrare Abbiamo tutte viste Sì E avrò pure Qui c'è la prismatica Sicuro Ma metti qua C'è il Vabbè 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 Faccio vedere Qua c'è Magichiave Prismatico Che non c'è Vabbè Eccolo Eccolo Ecco Lasciami la manina Tesoro Me la link Me la linko Che non è male E' fuoco Prevelare Cattacca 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 Allora Ma questo è Bambini Birchini Non c'è credo abbastanza No Pensate no Pensate che si è sbagliato Eccolo L'altro Lo vorrà Cri Non lo vuole Non lo vuole Non vuole manco Penso che schifo Non lo voglio manco io Penso quanto fa schifo Sta carta Allora Eccolo La cronomalia Lo spirit Il polvere di stelle Il E il Gusto Sono Vabbè Vai questa l'apro io Vai di qua Credi nel cuore delle canze Io di quando ce l'hai venuto prima Io ci credo sempre Porca puttana Adesso esce la secret E la ultramagichiale Tutto in un pack Non c'è una secret Magichiale Ah non c'è Allora due ultra Questo è super Oh ci abbiamo quasi tutto Gizmak E' ora di montare il mazzo Mi serve un mazzo forte Tirami fuori dal terreno Se tiro fuori Tutto Tirami fuori dal terreno No No non mettila fuori Quello che penso Nooo Visto Che caga Ti ho detto che ci dobbiamo montare Gizmak Il segnatore dell'alba Penso che ormai ce l'ho tutti Ah il segnalatore dell'alba Dai guarda Vedi quando fai l'alba Lui ti dice E' quello che passa per le spiagge Ma io Cavolo Speravo di trovare il Il drago Dai che manca tre pacche Hai avuto il coraggio Non ho trovato lo schifo Lo devo trovato E fa sta merda Mando un mostro polvere di stelle Dal tuo deco al cimitero Ecco un'altra me la link Se vuoi Noi ce l'avevamo due per Me la linko tutto il giorno Sì Sì I fuoco Facciamo vedere questo Aspetta con lo zati Che c'è la fotocamera buona Oh Almeno la carta buona L'avremmo sbustata 30 euro Sì Ma ti magichiave duo 16 Sì Può essere Ne ho due Un terzo Apertura Marchiata No Non era magichiave Scusi C'è miseria Tronzo Questo è miseria Mamma mia Adesso Magichiave diventa T1 incontrattato Di tutto il merda Dopodomani Adesso Autobre Esprime nuovi supporti Sì che manco Emanco i supporti Uno Tre Quattro Ecco Oh Davide Trattala bene Perché lì c'è per forza La prisma Qui c'è la prisma Oh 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 Forte Magichiave E va bene ragazzi Il video finisce qua Diciamo che ci è andata anche abbastanza bene Cioè abbiamo trovato una fusione pronta Quindi Tutto Che Tutto riguadagnato È pronta Sì abbastanza Pronta da cuocere Vi ricordo come sempre Che qua sotto in descrizione Potete trovare Tutti i miei social E il sito di Magic Corner Nel caso vogliate Comprare Queste espansioni O qualsiasi altro prodotto di Yugi E utilizzare ovviamente il mio codice sconto Quindi ragazzi Statemi easy E noi ci rivediamo Settimana prossima Sempre qua Con un nuovo video Ciao a tutti Statemi easy Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti